Questo è molto meglio di un misero smeraldo del caos Ma è anche molto pesante Ehi Riportami immediatamente lo smeraldo gigante Ti raggiungo Rouge Rouge! Guarda qui! Ho trovato uno smeraldo del caos Grandioso! Questo però me lo tengo io Non credo proprio Come? Ma perché i problemi non finiscono mai? Lo sai che cos'è quello? Hai cercato di portare via lo smeraldo gigante E così ci hai messo tutti in pericolo Lo smeraldo gigante tiene sotto controllo il potere dei sette smeraldi del caos Aiutami a riportarlo dove l'hai preso Prima però mi devi prendere Ferma! Dove vai? Ti ho preso Ma tu sei il Rouge Ora vedrai Carai! Cheiza! Cheizo Grazie a tutti. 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 Sonic? Tu non sei Sonic, allora chi sei? Fatti gli affari tuoi e ora sparisci. Il dottor Eggman! Shadow, Rouge, eseguite i vostri compiti. A te ci penso io. Sta lontano! No! Go, Jack! Go, Jack! Go, Jack! Go, Jack! Guard! Hey, how's that? Man! Heads! Heads! On the wall! Heads! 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 Ho il Seil! Si, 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 si. Ok! Si, si, si. Ho il Seil! Ok! Si, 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 si. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.